Salve, dovrei fare il tagliano dell'auto. Premesso che ho molti amici gay, portamela domani. Buongiorno. Buongiorno. Prendo questo. Premesso che ho molti amici gay, vuoi anche l'inserto? Allora, cosa facciamo? Ma, giusto una spuntatina. Premesso che ho molti amici gay, vi tagliamo la hipster. Premesso che ho molti amici gay, ieri ho visto dagli scatto e premesso. C'è mezzo che io ho molti amici gay. Premesso che ho molti amici gay, da quando... Premesso che ho molti amici gay. Premesso che ho molti amici gay. Buongiorno. Un caffè macchiato in tazza fredda, per favore. Premesso che ho molti... Ma basta, con queste frasi fatte. E con tutti questi amici, aiutateci, no? Che tra amici ci si aiuta. Sostieni l'iniziativa Archigay. Scopri di più su archigay.it Caffè?